1, vai, sinistra 4, 60, tornate sinistro, 60, destra 3 secca lascia, 60, destra 4 piena lascia e destra 3 vai secca, 50, sinistra 3 e destra 3 vai, e destra 3 vai. Per sinistra 4 piena, 100, aspetta destra 4 e sinistra 5, e destra 6, 150 destri, sinistra 3 secca e ritardo di 30, sinistra 3 occhio, ritardo di 30, sinistra 3 occhio, e destra 4, e sinistra 5, 60, destra 3 occhio, e sinistra 4 e tornante destro leva. 60, tornante sinistro, 60, tornante destro, per sinistra 5, 70 tornante sinistro, e imposta destra 4 lunga piena, per sinistra 4, per destra 3 vai, 70, 70, imposta sinistra 3 occhio, 50, sinistra 3 vai, e destra 5 lascia, 70, arraia il destra 4 lunga lascia, 70, destra 3 vai, 70, destra 3 vai, e sinistra 4 piena doppia, oppio alla seconda, sinistra 4, penna doppia, oppio alla seconda, e destra 5, 70, sinistra 6, 80, tornante destro leva. 70, tornante sinistra, 70, tornante destro, 80 destri, sinistra 5 piena, 40, destra 4, 60, sfiora sinistra 3 secca, e ritarda destra 4, e ritarda destra 4 occhio, 60, sinistra 3 occhio, 120, destra 3 vai, 70, sinistra 3 occhio, sinistra 3 occhio, 50, pizzica destra 3 vai, 50, sinistra 3 e destra 3 occhio, 3 e 3 occhio, 70, sinistra 3 secca, sinistra 3 secca, 60, destra 4 piena, 4 piena, 70, sfiora sinistra 4 piena, lascia al gira, e al cartello sinistra 5 piena, 60, per destra 4, per destra 4 e 3 secca, per sinistra 5 lunga piena, e ritarda di 60, destra 4 secca piena, 70 destri, per tornante sinistro, 70, destra 4 occhio, lascia, e chiude 2, e chiude 2, 70, sinistra 5 per destra 6, e destra 6, e dosso 50, sinistra 4 forse piena, 60, destra 5 occhio, 60, sinistra 4, 70, sfiora destra 3 vai, per sinistra 2, per destra 4 piena, lascia, al biris, sfiora destra 4, sacrifica per sinistra 2 occhio, e imposta destra 4 occhio, e sinistra 3, per pizzica destra 3, e taglia sinistra 3 occhio, 80, sinistra 6, 80, destra 3 vai, destra 3 vai, per sinistra 4, e no destra 4, e sinistra 3, per destra 3 occhio, e sfiora poi sinistra 3 vai un po', 80, sinistra 4, forse piena, 70, destra 5 piena, lascia, 70, destra 4 secca, 50, sinistra 3 vai, 4 secca, 50, sinistra 3 vai, per destra 4 piena, 70, destra 5, sinistra 3 occhio, per destra 2, sporca occhio, 50, destra 4 quasi piena, e 5, 50, sinistra 3 secca, 60, destra e sinistra 3, per destra 4 piena, 50, sinistra 3 vai, per destra 3 lascia, 60, da destra 4 per sinistra 3 occhio, per destra 4 piena lunga, e pizzica sinistra 3 vai, e pizzica sinistra 3 vai, per no destra 3 secca, per sinistra 4 piena doppia, 80, sinistra 4 occhio, e sinistra 4, per destra 4 piena, per destra 4 piena, e sinistra 4 piena, per destra 5, 60 sinistri, destra 4 secca, 50, sinistra 4, e no destra 3 vai secca, 70 sinistri, destra 3 apre, 4 piena al biro, 70, sinistra 3 occhio, per destra 3 veloce piena, 100, sinistra 5 piena, 80, al giallo sinistra 4 occhio, 60, destra 3 vai, lascia, 3 vai, lascia, 70, destra 5 piena lunga, 80 sinistra 5, 70, destra 4 vai, 70, sinistra 6, 80, sfiora a sinistra 3 vai, 60, sinistra 3 vai, 80, destra 4 vai lunga, destra 4 vai lunga, 80, rail, sinistra 6 doppia, 70, sinistra 4 occhio, e destra 4 piena, lascia, 60, destra 4 forse piena, 70 sinistra 3 zira, 70, sfiora a destra 4 piena, 4 piena, 60, sinistra 4 occhio, 60, destra 6 lascia, 6 lascia, 100, destra 4 occhio lunga, un po' sporca, un po' sporca, 60, destra 5 piena, fidati, 150, sinistra 5 occhio secca, 70, sinistra 3 vai, 5 occhio secca, 70, sinistra 3 vai, 80, destra 6 piena, lascia, 60, sinistra 4 piena, 80, sinistra 5 piena, 70, destra 5 veloce piena, 80, destra 3 vai, 60, destra 3 vai, 70, sinistra 4 piena, 80, dosso, 70, e poi dosso centro pieno, 100, destra 7, 150, attenzione sta in sinistra, 50, 100, tornante destro, e sinistra 4 piena, 100, sinistra 5 piena, 100, sinistra 4 veloce secca, 100, destra 6 piena, 100, sinistra 4 occhio lunga, 4 occhio lunga, 60, destra 3 vai, e sinistra 4 piena, e sinistra 4 piena, e destra 5 piena, 60, destra 4 secca, 70 stop. Ma non ci ha presi di sicuro, eh? 9,13, bravo Elvis, grazie, bravo, madonna, non ci ha presi, dai, sicuramente, buono, l'ho detto anche bene, bravo, minchia, bravo te.